Adesso c'è Sozzone. Io adesso volevo dare due pozioni diverse, sperando di riuscirci. Una con un monologo che non faccio più da tantissimo tempo e che mi richiede un minimo di attenzione, e poi dopo ce n'è un altro. Sono le due facce di Califano. Questo qui si chiama, ho bisogno del testo perché veramente tantissimo non lo faccio, e si chiama Non mi portare a casa. Se sei l'amico, non mi porta a casa. Quando ci andrò mi inventerò una scusa. Non ce la faccio più con la famiglia. Mia moglie che mi aspetta sempre sveglia, come volesse farmi il terzo grado. No, no, stanotte a casa non ci vado. Non mi mollare stasera, amico mio, famosi un altro litro, pago io. Mangiamo un po', che sceno, e il vino scende meglio. Oste, un po' di bruschetta, ma pocaio. È già da un pezzo che mi sono stufato, ma con nessuno mi sono sfogato. Diranno che sono alcolizzato e sto pensiero mi sta molto affiato, perciò non voglio vedere più nessuno e non è più che possibile lontano. Senti già le campane della chiesa, se sei l'amico non mi porta a casa. Mi serve solo un po' di compagnia, un amico a volte è più di una famiglia. Sai che c'ho un figlio in quinta elementare, ma quando che c'ha i compiti da fare comincia a dire papà mi dai una mano, e io non so che dire perché mi sento un cane bastonato, perché non so che dire. Io a lavorare non ci sono mai riuscito e a dire che mille volte ci ho provato, solo che mi hanno sempre licenziato dopo l'apprendistato. Vivo con lo stipendio di mia moglie, che per fortuna a lavorare ci coglie. Io la famiglia è meglio che la scordo, perché sono uomo che non vale il soldo. Io le mie figlie posso solo dire che a letto non si deve fare pipì, ma poi per il resto devo stare zitto. Ti giuro che ci sto diventando matto, perché so bene che la vita mia serve a riempire 2 metri di osteria. Tu sì che sei il padre di famiglia, amico mio, ti chiedo ancora scusa, resta con me, non mi ci porta a casa. Mia moglie farà finta adesso offesa, ma dopo che momento si rilassa, va a lavorare tranquilla, più distesa. Poi, domattina, devo andare al mercato, l'ho sempre fatto da che sono sposato. Ma sai che mia moglie, mentre cucina le cose che io compro la mattina, mi dice sempre che non c'è nessuno che compra come me, che spende meno. E se mangiamo come vuole Dio, un merito diventa pure mio. Non sarà niente, sarà poca cosa, ma è qualche cosa. Mi chiedono che fai? Faccio la spesa. Faccio la spesa, sì, faccio la spesa. E c'ho mia moglie che ne va orgogliosa. Amico mio, è l'ultima sta scusa. Dammi lo strappo fino a sotto casa. Poveri figli e povera Teresa. Volevo fare senza testo, non me la sono ricordata, io ho fatto un po' di casino, ma insomma questo invece è l'ultimo monologo che ho scritto e siamo completamente a altra letteratura. Questo si chiama Disperati pensieri di un impotente e racconta di un uomo al crepuscolo della sua potenza fisica, entra a casa, si spoglia, fa la doccia, si mette la vestaglia, si mette seduto ai bordi del letto prima di coricarsi, gli si apre la vestaglia, gli dà un'occhiata e ci fa 2 chiacchiere. La fine di ogni cosa è sempre amara. È come quando cala la bandiera. Ormai con te mi devo rassegnare a usarti solamente per pisciare. Lo so che hai sempre super lavorato 3-4 notte senza mia fiato, ma dalla posizione tutta a botto ne caschi lungo sullo scendi letto. E per salvarti non ci sono rimedi. Io ci ho provato in tutti quanti i modi, ormoni di cavallo, bagni, creme, manfiore, more. Non ritorna seme. Hai fatto il tempo tuo, vecchio zozzone, mo vari ancora meno del coglione.
E io che non t'ho mai trattato male, devo essere visto triste pure. Mi viene da piangere se ti guardo ancora. Mi viene quasi da dire la preghiera. Un tempo andavi avanti come un matto e mo sei un po' di pelle da dal gatto. La tua presenza non c'aveva prezzo. Mo posso manco dirmi rotto il cazzo. Posso soltanto dirmi rotto e basta. È come se c'è il sugo e c'è la pasta. Mi fai un po' pena così l'attrappito. Sembri che so un mezzetto debollito. E quando che te cerco fra i garzoni, te scambio sempre uno dei bottoni. Ma tanto il sesso è l'unico piacere a cui non voglio ancora rinunciare. Tu mi fai pena in quella posizione di tambollo. Cambio direzione. Mi butterò a fare l'omosessuale. Le prime volte mi farà un po' male, ma tu sei morto e io voglio rinascere. Almeno so che il culo non tradisce.